A Palermo la seconda edizione di Innovation Sicily, la mostra delle nuove idee imprenditoriali, 2 giornate di incontri anche bilaterali per far incrociare le start-up con le grandi aziende. Cristoforo Spinella. 25 start-up e 20 progetti di ricerca sviluppati dalle università siciliane. Le nuove idee imprenditoriali dell'isola si mettono in mostra a Mondello nella seconda edizione di Innovation Sicily, l'evento che riunisce aziende appena nate o ancora in fase di crescita con una cinquantina di potenziali investitori da tutta Italia. L'obiettivo è far nascere tante connessioni fra chi nel mondo dei giovani imprenditori siciliani ha delle idee innovative e chi tra aziende e finanziatori è interessato a sostenerle. 130 gli appuntamenti faccia a faccia previsti tra giovani imprenditori e grandi aziende che potrebbero far decollare le loro idee, come quella di riciclare gli scarti della pietra lavica nel catanese per farne di tutto, dai gioielli ai materiali da costruzione. Alla base System Future utilizza un brevetto che si chiama Petrafil, che riesce a recuperare il 100% degli scarti di lavorazione trasformandoli in un sottoprodotto, quindi non più in discarica, venivano praticamente buttati il 54% di questi scarti, riutilizzati creando prodotti innovativi tipo. In prima fila ci sono anche le sperimentazioni accademiche, come il tentativo del Dipartimento di Ingegneria dell'Università di Palermo di portare energia pulita sulle isole minori. L'obiettivo del progetto è quello di sviluppare delle soluzioni innovative e di basso costo, che quindi sono facilmente implementabili in un contesto difficile come un'isola minore. Gli investitori puntano invece a integrare le start-up con le loro aziende. Una start-up io immagino un investimento logistico, quindi basato sulla logistica, perché al giorno d'oggi i trasporti sono abbastanza problematici.